Mia classifica di Sanremo, trentesimo posto per Giollier, ventinovesimo posto per San Giovanni, ventottesimo posto BNK per le 44, ventisettesimo posto per Mannini, ventiseriesimo posto per Gazdelle, venticinquesimo posto per Santi Francesi, ventiquattresimo posto per Licchi Poveri, ventitresimo posto per Negri Amaro, ventiduesimo posto per Lengenech, ventunesimo posto per Fred De Palma, ventesimo posto Ilama, diciannovesimo posto per Fiorella Mannoia, diciottesimo posto Il Volo, diciottesimo posto per Diodato, sedicesimo posto per Emma Mallone, quindicesimo posto per Big Mama, quattordicesimo posto per Alessandra Morosa, diciottesimo posto per Milano, quindicesimo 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 posto per Milano, quind Grazie. Settimo posto per Alfa. Sesto posto, noi da un bel tè. Sesto posto, noi da un bel tè. Quinto posto, perché? Quattro ore in cerco, per strada l'amore aspetto. Un subito, un subito, un subito, un subito. Sesto posto, noi da un bel tè. Cosa c'è da capire? Che forse tra dire non è il modo giusto, ma solo soffrire. Alla fine, il mare è più bello quando non sta fermo e ti fa sentire. Meno solo, meno solo, meno solo. Meno vuoto, meno vuoto, ma... Ma si sputta la corda, ci resta poco o nulla. Ma siamo ancora a galla, chissà perché. Siamo la prima volta, quella che non si scorda. Un bacio con la lingua che fa paura. Cosa siamo noi? Solo diamanti cresci. Quanto posto, Mahmood? A Budapest ti ricorderà Dei giorni prendo a quella mura Fumando fino all'alba non cambierà Non cambierà Fottendomi la testa in un anno Soffrire può sembrare un po' feio Se curi le tue lacrime adorrei Ma io bianca oro sui denti blue jeans Non paragonarmi a una bitch così Non era abbastanza Non so di fuggi gli occhi Ma non sono brava a rimparere Cinque cellulari nella tutta gal Baby, non richiamerò Bella, come nella zona nonna Gali, stesso posto ci metto Sempre più verde, sempre più verde Sempre più verde E c'è blu, blu, blu Molto più blu Ancora più blu Ma che ci fai qui da queste parti? Quanto resti quando parti? Ci sarà tempo dai per salutarci Non mi dire che ho fatto tardi Siamo tutti zombie col telefono in mano Zombie che si perdono in mare Figli del deserto lontano Sì, ti non ne posso parlare Ai miei figli cosa dirò Più benutti nel plumaggio Non mi chiedere come sto Puoi andare via però La strada non porta a casa Se è la tua casa Non sai qual è Ma è bravo e verde E devi vedere E sempre più verde Secondo posto per Mr. Lane Porti morti cosa sei per me Tu mi hai insegnato a ridere Tu mi hai insegnato a piangere L'ho imparato con te Che certe volte un fiore Cresce anche nelle lacrime Ma non è facile Se non sei con me Io e te Fermiamo il mondo quando siamo insieme Anche se Dura un secondo come le comete Griderà, griderà il tuo nome Se non perdere la voce Se meritate il primo posto Angelina Mango A me mi viene La noia La noia La noia La noia La noia Muoio senza morire In questi giorni usati Vivo senza soffrire Non c'è croce più grande Non ci resta che rire In queste lacrime feciate Una corona di spine Nella testa per la mia festa La noia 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 Passo il centro di me Quase di del mare Mi me voglio a riscontare Come iniziano a parlare E vorrei dire di riscontare Amato e mi guarda la guana Per a ridurre Difficile campare Viene a sparare Difícil Ma infine è lui Che ci ha fatto emozionare Dal primo giorno All'ultimo Ed è stato il suo ultimo Salemo Ma le malai Sempre nei nostri cuori Grazie di tutto Amadeus E ci vediamo Lontano Ciao a tutti